Kishan Wilson, chi è Cubra di Mare Fuori, età, origini, film, serie tv, fidanzato, foto e Instagram. E' tutto pronto per una nuova imperdibile puntata di C'è posta per te in compagnia di Maria De Filippi. Stasera sono previste grandi sorprese negli studi di Canale 5, dove arriveranno molti attori e attrici dei cast di Mare Fuori. Tra queste, ci sarà anche Kishan Wilson che interpreta Cubra nella serie tv. Chi è lei davvero nella vita reale? Scopriamolo insieme. Il nome completo è Kishan Claire Wilson ed è nata il 7 ottobre del 2003 a Londra. Ed il segno della bilancia è a 20 anni. All'età di 11 anni si è trasferita in Italia con tutta la sua famiglia. Date le sue origini calabresi. Pare che abbia vissuto per un periodo proprio in Calabria e poi si sia spostata a Napoli. Dove vive attualmente? La passione per la recitazione inizia subito e le sue doti sono evidenti. Così fin dall'età di 18 anni inizia ad avere dei ruoli nelle fiction rai, dove si forma e fa le prime esperienze. Kishan Wilson, nonostante la giovane età, è già un'attrice molto nota grazie alla sua partecipazione alla serie Mare Fuori. Interpreta Kubra, una ragazza nigeriana che ha sparato alla madre e per questo finisce nell'istituto penitenziario minorile di Napoli. Non solo, Kishan ha recitato anche in Sotto il sole di Amalfi e Viola come il mare. Oltre alla recitazione, è una grande appassionata d'arte, pittura e scrittura. Kishan Wilson è molto giovane e molto riservata sulla sua vita, ma dalle ultime indiscrezioni che si è lasciata sfuggire su Instagram. Pare che sia innamorata e fidanzata con Luigi Refice. Lui è un ragazzo napoletano di cui sappiamo soltanto che è un aspirante calciatore. I due sui social si definiscono come Lupin e Fuyico, data la loro complicità. Sotto le foto si scambiano molti commenti d'amore e sembrano davvero innamorati. Lei ha un profilo Instagram con 272.000 follower su cui condivide molte foto del suo lavoro e della sua vita privata a giro per il mondo. La carte saru brandurile, ca poate azi nu, dar mâine sigur nu-i la fel. Trage de mine caracterul meu de fier, ca baie ploaie vand nici un curcubeu, dar ce ca toate astea-s doar in capul meu. Si-mi zice du-te, nu mai sta, tu chiar nu vezi cat ai intarziat deja. Arunca spate visele intr-o geanta si pleaca, grabește-te ca trenul asta nu așteaptă. Dar eu știu deja ca vreau cu totul altceva, închide ochii, poți imagina ca lumea e a ta. Si-n plus, poți să sari sus, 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 sus. Ai mei, ai mei, ai mei, ai mei, n-au avut hava. Când e sus, când e sus, când e sus, când e sus, pot eu să sar. Acum că nu, nu, nu.